La Forza di Goal Race ha inizio. E' esclinato il telefono. Passa una macchina. Ma secondo me la fila sotto non l'abbiamo presa. Faccio la pagina. Il più grande spettacolo dopo il Big Bang, siamo lui. Che che è soccoliva? Che che è? Ciao, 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 ciao. Il più grande spettacolo dopo il Big Bang. Il più grande spettacolo dopo il Big Bang, siamo lui. La mia vicina suona. Scusa, è messo giù. Pausa fatta, pausa fatta, pausa finita, finita pausa. Eeeh. Tutto c'è da fare, che siamo ancora in piedi, in mezzo a questa strada. Io e te, io e te, io e te. Mi è giù. Altro che musica. Altro che conoscano. Altro che americano. Altro che l'ecstasy. Ma è un'altra cosa. Altro che rottistone. Faccio vedere il mio mondo. Altro che l'edica. E' un disceso sotto il cesme. La prossima tappa. Guarda che diciamo cose. Allora. Bello, eh. San Francesco. Abbiamo scontato un po' di peccati. Dura, dura. San Francesco. Allora. Ma non fa il culo. Non fa il culo. E' il povero Francesco. Sto passeggiando. Bravo. Ho camminato via di essa. Com'è San Francesco? Non fa il culo. E' il culo. Tra questo. Quanti sono il culo? Si è buonato. Mi sono il culo. Non fa il culo. E' buonato. E' buonato. Ho preso la chitarra. Senza seppre. E' buonato. E' buonato. E' buonato. E' buonato. E' buonato. Perché sull'anno è il tuo oro. Sono sicurissimo. ultimo tirato il più grande spettacolo dopo il big bang il più grande spettacolo dopo il big bang forse ora grande fino alle panchine poi tu guarda? poi no, il panchino è stato fermato esatto per ora un minuto e mezzo a riprenderlo un po' ora, posso ripartire anche se comunque lo metto in un pezzo per via praticabile non lo posso fare con me sto paragonando ma si è premesso ce l'abbiamo fatta adesso proseguiamo Rino dobbiamo arrivare al punto più alto? come è andato? la cupola non mi ricordavo così lungo l'ultimo pezzo dell'osservatorio voi non leggete i miei articoli oh, quanti punti vale questa? due due non c'è anche punto fragola è sì lungo, è spendibile non è lui che deve fare qua grazie grazie è che hanno messo il piano io e te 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 io e te